Ci troviamo all'interno del chiostro del monastero di Campese di Bassano perché questo luogo e nello specifico i testi antichi custoditi in questo luogo hanno raggiunto un quarto posto a livello nazionale come luoghi del cuore promossi dal FAI, il Fondo per l'Ambiente Italiano. Con me Maria Rosa Zanotto, la referente bassanese del FAI, pensando anche che questo luogo del cuore è il primo a livello veneto. Tanta soddisfazione e un gran lavoro di squadra, Maria Rosa Zanotto. Beh, soddisfazione infinita. Su questo non ci piove. Un lavoro di squadra, soprattutto un lavoro di squadra, perché se non avessimo avuto il comitato di Campese, che si sono veramente dati anima e corpo, tutto quello che potevano, non avremmo raggiunto questi risultati. Noi come FAI abbiamo la soddisfazione di avere intuito da subito che questo bene è difficile da proporre, perché chiuso in una stanza, in un monastero poco conosciuto, e soprattutto che non potevamo far vedere, per cui la gente ha votato su fiducia. Questi testi antichi necessitano di un restauro. I lavori adesso come procederanno? Noi acquisiremo tutte le autorizzazioni della sovrintendenza perché sono libri storici, dopodiché abbiamo già contattato degli specialisti per il restauro che faranno questi lavori, ma noi pensiamo che a breve, nel giro di qualche mese, i libri saranno rimessi, non dico a nuovo, ma comunque ben risanati, perché la nostra idea, il nostro desiderio è che la gente venga e li possa vedere. Un'ultima battuta, varcando la soglia della chiesa del monastero di Santa Croce si varca una porta santa, dobbiamo ricordare anche questo. Laterale alla porta principale c'è una porticina che si entra dentro e davanti troverete un battistero stupendo, e quella è la porta santa dove con buone intenzioni ferme che poi si seguirà si potrà avere la remissione dei propri peccati e di conseguenza uscire migliori di come si è entrati.